Io li conosco i domani che non arrivano mai, conosco la stanza stretta e la luce che manca da cercare dentro. Io li conosco i giorni che passano uguali, fatti di sonno e dolore, e sonno per dimenticare il dolore. Conosco la paura di quei domani lontani, che sembra il binocolo non basti. Ma questi giorni sono quelli per ricordare le cose belle fatte, le fortune vissute, i sorrisi scambiati che valgono baci e abbracci. Questi sono i giorni per ricordare, per correggere e giocare, sì, giocare, a immaginare domani. Perché il domani, quello col sole vero, arriva e dovremmo immaginarlo migliore per costruirlo. Perché domani non dovremo ricostruire, ma costruire e costruendo sognare. Perché rinascere vuole dire costruire, insieme, uno per uno. Adesso però state a casa, pensando a domani, e costruire bellissimo il gioco più bello. Cominciamo.